Che tu sia lodato, mio Signore, per sorella acqua, la quale è tanto utile e umile, preziosa e pura. Lodato sì, mio Signore, per fratello fuoco, tramite il quale illumine la notte. Il fuoco è velo, cicondo, vigoroso e forte. Lodato sì, mio Signore, per nostra sorella madre eterna, la quale ci nutre e ci mantiene. Produci frutti colorati, fiori ed erba. Lodato sì, mio Signore, per coloro che perdonano in nome del tuo amore e sopportano infermità e sofferenze. Beati quelli che sopportano tutto questo con serenità, perché saranno ricompensati da te, o altissimi. Lodato sì, mio Signore, per la morte del corpo, dalla quale nessun essere umano può fuggire. Guai è quelli che moriranno nel peccato mortale. Beati quelli che troveranno la morte mentre stanno rispettando la tua volontà. La seconda morte non farà loro alcun male. Lodate e benedite il mio Signore. Rendete grazie e servitelo con grande ammeltà. La seconda morte non farà loro alcun male. La seconda morte non farà loro alcun male. Grazie a tutti. Grazie a tutti.